se io volevo fiorire sfiorivo se volevo cadevo era per l'estate che non fioriva mai che non sfioriva mai cosa voleva il dio dai miei cari sensi se per caso era necessario seguire il servizio d'un re se per qualche malignità non era possibile difendersi se con la contentezza non era possibile pigliarsela se nel vuoto e nel pieno gli uomini non si amavano se era conda giocavo lontano dagli alberi e dal fiume e dalla pace se per noia io trascendevo la fiorezza era il mio ospedale era il mio ideale ideale trascendentale trasceso tra i cardini della povertà fuoribonda rimavo fuori della libertà il letto era fatto la povertà annusava il suo dovere